Voglio scopare. E io voglio fare l'amore. Scopare è meglio, fra. Ciao, figato! Questo qui è stato ordinato con la mia carta di credito in internet. Cosa vuol dire? Qua la frizione è giù? Frizione è sempre giù quando cambia. Ma sei sicuro che puoi prendere la patente? Frizione è sempre giù. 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 Frizione è sempre giù.